vedi mangiava gli avevo dato questo amore che fai scappi noi non ti vogliamo male ti vogliamo bene ti abbiamo dato da mangiare brai lasciami in pace per favore brai lasciami in pace voglio scappare voglio scappare ho paura per favore brai non ci passo due ciucchi ha proprio due ciucchi vai di là non ci passa monta monta sul mie spalle non ci passa lo vedi che vuole scappare di qua la sacana di qua col musino mi prendi meglio non ci posso oddio ma io ci si comporta scappamento veloce